Benvenuti a tutti ragazzi e bentornati su The Channel Siamo pronti e tornati sulla piattaforma Xbox 360 Siamo pronti per giocare a Modern War 2 Mitico gioco degli anni 1382 No, del 2000 e... non mi ricordo che anno 2010, 2009, no, fa il 2011 9, 10, 11, adesso non ricordo Allora, pronti per un tutti contro tutti E prepariamoci a ritornare indietro nella memoria di Modern War 2 Gioco eccezionale Non ce n'è paragoni come i Tomb Raider Tomb Raider di una volta numero 1 Tomb Raider di adesso 0 Quindi, pronti per giocare Come minimo mi spaccheranno il culo Questi sono pazzi Questi sono tutti i ragazzini di 12, 10 anni Pronti? Via! Tutti contro tutti Tutti contro tutti I ben pochi Possono capire Guardiamo Bastardi, dove siete? Dove siete? Dove vi nascondete? Vi becco, vi becco Eccolo Mira di merda Mira di merda Eccolo Camperone, camperone Dai, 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 dai Dai che ho già fatto i due chili No, ma io sto usando però Aspetta, eh Aspetta un attimo Scendi classico Io devo usare Ah, eccolo qua Tango Questo è il mio Cazzo Cazzo Eccolo che è arrivato Stardo Ok Ho selezionato Le mie armi, eh Forse non cazzo Io lo dico Faccia di merda Te, beccati sta glien Eccolo E andiamo Io camperizzo un po', eh Come cazzate Eccolo Un pezzo di merda Mother War Gioco numero uno Cazzo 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 Sono morto con la mia glima Non ci credo Non ci posso credermi Minchia No Qua No Eccolo Yeah Ostia C'è un bel cecchigniello Uiaiaia Ho accuntitato Ho accuntitato Guarda Qua La torreste Ha messo la torreste L'edico Uuuu Camperino Camperino Camperello Dai che facciamo un bel camperello, eh Spettacolo Madonna dei partiti Che ho fatto sto gioco Guarda Eccolo Mira di merda Mira di merda Mira di merda Proprio Dai, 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 dai Dai, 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 dai Dai, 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 dai Dai, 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 dai Rubato Pezzo di merda Dove vuole andare? Dove cazzo vuole andare? No, no Ma spiegatemelo Ma lo volete spiegare o no? Eh? Cucu C'è nessuno? Guarda la torretta Guarda la torretta Che gliela fuggiamo Vaffanculo Aia Tu lo mi ha fatto male, eh Tu lo mi ha fatto male Ma ci stiamo ripigliando Buon lista Allora Qua Iniziamo messi qua Eh? Eccoti Ti vedo Ti vedo Ti vedo Che Vaffanculo E non si può camperare troppo, raga Che bel gioco Che bel gioco Eccolo Ragazzi C'è Qui Qui Ragazzi Non avete ancora capito un cazzo Voi non avete capito un cazzo Questi cazzo di ragazzini Guarda, guarda, guarda L'ha preso in testa Comunque Ma dove cazzo volete andare? Spiegati No, cucina pompa Dai Dai che mi vengo a prende Dai Cazzo no Ce l'avevo dietro, eh Ce l'avevo dietro Ricco Grande l'arma Eccolo Merda Merda Vai Oh, fai il culo Dai, dai dai Il cecchino Ecco il cucchino Bastardo Il cecchino di prima Che mi ha ammazzato, eh Eccolo Allora, vantino Il figlio di una Pucella Dai Mi vengo a prendere Johnny Mi vengo a prendere Eccoci Guarda che si rigenerano Si rigenerano Stanno facendo I bastardi Questi qua Noi ne andiamo a prendere Erano Non si gioca così Ragazzi Facci le vinte Eh, ma non si gioca così Non si gioca Si gioca così Ragazzi Si gioca così Oh Si Guarda Eh, ma non si gioca così Ho dovuto fare i bastardi, eh Noi Vi divertite così, raga Io gioco Alla vecchia maniera Oh Balurgo Io gioco pulito, ragazzi Oh Che cazzo sta Ecco Vedi Vedete ragazzi Come si gioca Bruzzi pezzi Di cani morti Dai, dai, dai Dai, ancora un po' di gente Dai Chi è? Eccolo qua Dai Chi è? Pezzo di merda Merda Se non facevate i balordi Secondo me Poteva andare Un po' meglio Eh, però Vabbè Vedete Riflessi Riflessi Che cazzo c'è qua? Che cazzo c'è? No Cazzo Con il fucile a pompa Non è che andiamo Molto bene Eh No Vicino a me Cazzo Poco incrociato No L'aria del nemico No Ma vi rendete Conto No No Cazzo No Cazzo No Stavo rimontando Di brutto No Non ci credo Non ci credo Non ci credo Stavo Guarda il nemico Attivo No Eh Cazzo No No Che sfiga Che sfiga Giocando bene Oh Giocando bene Senza quelli che facciamo i balordi Avevo fatto un recupero Dalla madonna Attento Bella a tutti ragazzi E bentornati su Davis Channel Alla prossima Ciao belli Alla prossima